Lima. Ok, Ciao ragazzi, un nuovissimo video. Siamo su un gioco Flood Escape. Siamo qui con mia sorella Lucia. Ok, allora dove andiamo? Wide, dammi qui. Andiamo su Easy. Dove suona? Oh, sono dei spagnoli. Mi dispiace, ma potevi vedere prima. Ok, andiamo qui. Non sai dove sta. Vale. Aiuto! Ansia! Sei morta! No, vai indietro. Aspetta! Dai! Non si può spingere questo gioco, si passa attraverso! No, qualcuno mi aveva No! Basta di parolacce! Arrabbiato tipo parlo. Lo sai a memoria. Ma non le devi tenere nei video. Perché non stai registrando, no? Se poi dico io al Silver che non farai più video con me. Conta. Quindi fai a Comunque questa non è una parolaccia. Aiuto! Poi dove andiamo? Ma come ha fatto? Ok, Che sei morto. almeno io ho ricevuto 5 punti. Tito, se vuoi che ti... No, andiamo nel medio, nel medio! Meglio! Dove vai? Vieni qui, easy. Tutti quelli hanno vinto. Perché tu eri scarsa. Zitta! Ok. Ma qualcuno mi... Oh, vieni, invece di stare a guardare. Ciao, ma sei morta. Io sei... Oh, sei... Ah, ma no! Anch'io sono morto. Siamo morti. Il nostro amico Christian si è unito. Ciao. È qui! È qui! Ciao. Ciao. Allora, questo è un mio amico Christian. Ma che gioco è? Devi... Allora, lo spiego un attimo. Devi scappare da... Il tsunami! Devi scappare dall'acqua che sale. No!
E